Ehi, che ti amo è un fottutissimo dato di fatto Sei terribile, spesso mi estraneo in un mondo astrato Fatto di speranze che sinceramente So che non servono a niente, mi illudono ulteriormente Ma come fai a essere così scargiante? A tuo agio sempre, io mi sento insignificante Sei esattamente a chi armi uso Anche io conosco le tue, ma tu sfocci in un abuso Riesci a essere composta anche quando ti sbilanci Se la più tosta, le regole non le infrangi Io passivo aggressivo nei momenti inopportuni Cambio forma più in fretta degli effetti di sti fumi Mi dai una felicità che nulla mi sa dare Poi mi fai cadere nella depressione più totale Cerco le tue mani suoi coglioni girati Per scordarmi il motivo per cui eravamo incazzati Mi muovi come una marionetta Che tu sia maledetta Tu che sei così perfetta Aspetta, non te ne andare di già Che ogni attesa senza te è una cazzo di eternità Spesso mi chiedo come ho fatto Prima senza averti a fianco Altre vorrei non averti affatto A volte sembro matto Ma sono così perché Sono schiavo di ciò che provo per te Odio il fatto che ti amo Mi rende malleabile È curioso che mi modelli Tu che sei più fragile Quando stiamo insieme non facciamo che ruggire Ma tremo a un solo pensiero Che tu possa fuggire E se passi e fatti la smetti con le minacce Vedi ti sparire ma senza lasciare tracce La mia testa fa scintille Prendi il poco che riesco a dirti E moltiplicalo per mille Mille 3 3 7 7 1 8 9 6 Grazie a tutti.